Se non ci sono i mezzi di trasporto, se non ci sono gli spazi adeguati, si deve rinunciare purtroppo alla visita a Venezia. Una richiesta scritta ai gestori di campeggi e alberghi di Cavallino Treporti perché, viste le circostanze, sconsigliassero ai propri ospiti di visitare Venezia. A far prendere carta e penna al sindaco Roberta Nesto è stato il caos che si stava generando martedì scorso, quando, come capita se piove sul litorale, migliaia di turisti che hanno perso la giornata in spiaggia tendono a riversarsi su Venezia. Martedì scorso è stato un vero grosso assembramento e quindi è dovuta intervenire la polizia locale. Abbiamo fatto un controllo e ovviamente i risultati sono stati quelli che alcuni flussi sono stati bloccati. Le ditte private stanno lavorando bene, ACTV sta facendo del proprio meglio, però noi siamo fortemente preoccupati per il contagio e per gli assembramenti, quindi non escludo nel futuro di dover ricorrere anche ad altri strumenti più incisivi. Il tema è di quelli che inevitabilmente fanno discutere. Non tutti a Venezia l'hanno presa bene, ma Roberta Nesto, che oltre che sindaco di Cavallino Treporti è anche presidente della conferenza dei sindaci del litorale veneto, non indietreggia di un passo. Se il fenomeno c'è sempre stato, le condizioni attuali cambiano di molto lo scenario. Se i trasporti non sono adeguati è un vero grosso problema, quindi i residenti devono essere tutelati. Se però non ci sono mezzi a sufficienza per tante difficoltà che possono esserci, è giusto e corretto gestire i flussi turistici a terra. Dobbiamo assolutamente tutelare la salute delle nostre persone, dei nostri residenti e dei nostri ospiti.